4, 3, 2, 1, vai! 2 più lunga gira, 2 più lunga gira, 2 più, in tornante destro, scivola, tornante destro, 20, sinistra 3 più, in destra 4 meno, lunga, in sinistra 4 lascia, in destra 5, per sinistra 2 più, 2 più, per destra 3 lascia, 70, cambia, al cartello, ritarda poco, sinistra 3 più, non tagliare, lascia poco, 3 più, non tagliare, per sinistra 4 meno, 40, destra 5, lasciala, 100, stai a sinistra, ritarda poco, destra 4 meno, tieni, 4 meno, in sinistra 3 lunga, tieni, 3 lunga, per destra 4 meno, lascia, 20, attenzione, in sinistra 3 più, taglia su dosso, 3 più, taglia su dosso, per sinistra 3 più, tieni, in tornante destro, tieni, tornante, per forse taglia, via via subito, sinistra 3 meno, lascia, 3 meno, 20, inversione sinistra, occhio all'interno, occhio all'interno, 20, destra 3 meno, apri, 4 tieni, in sinistra 4 meno, 30, attenzione, destra 3, 3, in sinistra, destra 3 più, 30, tornante destro, tornante, 20, sinistra 2 più, lunga, apri, apri, 30, al gabbiotto, sinistra 4 meno, lascia, 20, attenzione, sinistra 3 tieni, 3 tieni, per taglia, destra 3 tieni, occhio qua, per sinistra 3, in taglia, destra 3, taglia 3 dopo, per attenzione, sinistra 3 meno, lascia, 3 meno, 40, non prima, assiste 3 più, lo sento però diverso dall'altro.